Ti sei staccato al fine, sei partito per l'invisibile, meravigliosa è la via per la quale partisti dal mondo, tanto hai scosso le ali e le penne che hai frantumato la gabbia, hai preso il volo e sei infine partito per il paese dell'amato, eri un falcone regale, tenuto prigioniero da un'orribile vecchia, hai udito il suono del tamburo, sei partito per l'infinito, eri un usignolo ebro d'amore che abitava tra i gufi, ti è giunto il profumo dei fiori e sei volato al giardino, in silenzio, ormai libero da pena di parole, non dormire più, perché hai preso rifugio presso un simile dolcissimo amico. Io ero nel tempo in cui non erano i nomi e nessuna traccia c'era d'esistenza di esseri. Grazie. Grazie a tutti.